L'autrice riesce ad armonizzare nei propri versi le voci e gli echi di grandi poeti appartenenti alla cultura occidentale con le tradizioni della cultura orientale. Un esempio è la fedeltà della Kim all'attrazione della poesia coreana dei secoli passati, la natura è uno dei temi che ricorre continuamente nei suoi versi. Fiori, alberi, uccelli, pesci, vento, nuvole, pioggia, sole, cieli al tramonto, una natura che nelle sue manifestazioni si fa metafora dell'esistenza. Dalla nota di Laura Garavaglia. Traduzione dall'inglese di Laura Garavaglia e Anna Rita Tavani. L'immagine in copertina è di Daniela Gatti.